Per la serie Dementi della Notte, Battimac. Battimac è lui, quella morte matrimoniale che è io, che una specola, che è qua, che è qua, che è qua, che è qua, te! Qua è qua, infatti, ti senti che disse che... Eccola, vediamo Battimac nella sua opera strupatoria. Senti che è che... Eccola, ah! un saluto alla prossima demenza notturna